Oggi è arrivata prima lei Non ho avuto nemmeno il tempo Di vederle il viso Forse era triste Vuoi far tornare indietro il tempo? Mi davo io quella carta di macchina Chissà Fatta Ti amo E tu perché mi odi? Perché tu ti odi? Stasera fa più freddo del solito